Sempre più persone sono insoddisfatte della vita in un grande centro urbano. Se sei tra questi e vuoi migliorare la qualità della tua vita o trovare il giusto equilibrio vita-lavoro, seguimi nell'esplorazione dei piccoli comuni dove vivere in Italia. Stiamo realizzando una guida che analizza in modo oggettivo la vivibilità dei piccoli comuni per fornirti indicazioni precise e utili ad una scelta adatta alle tue esigenze e ai tuoi desideri, anche se provieni dall'estero. Aventino Valle della Biodiversità è un progetto territoriale che unisce tutela dell'ambiente, partecipazione della comunità e valorizzazione delle risorse locali. Ne fanno parte 15 comuni: Palena, Letto Palena, Taranta Peligna, Lama dei Peligni, Fara San Martino, Civitella Messer Raimondo, Palombaro, Casoli, Altino, Rocca Scalegna, Gesso Palena, Pennadomo, Torricella Peligna, Montenero Domo, Colle di Macine. Per ora ne ho visitati e analizzati 7. In questi video te li faccio conoscere e ti faccio vedere i punteggi che hanno ottenuto. Puoi anche scaricare un report completo per ciascun comune. Iniziamo con Rocca Scalegna, prima tappa della mia esplorazione. Rocca Scalegna sorge su uno sperone di arenaria dominante la valle del Rio Secco in provincia di Chieti. Il territorio comunale è caratterizzato da un profilo collinare che si inasprisce verso i contrafforti della Maiella. La posizione elevata ha storicamente favorito scopi difensivi, come testimoniato dal celebre castello medievale che sovrasta l'abitato. Il centro abitato si trova a un'altitudine di 435 metri sul livello del mare. A inizio 2026 la popolazione è di circa 1060 abitanti, confermando un trend di lento ma costante declino demografico. L'indice di vecchiaia è elevato, tipico delle aree interne italiane, ma il borgo mantiene una forte vitalità sociale grazie alla vocazione turistica legata al castello. Il comune di Rocca Scalegna non è solo un borgo da cartolina, ma un laboratorio di rigenerazione urbana che combatte lo spopolamento con il turismo e la tecnologia. È una scommessa vinta su alcuni fronti, ma ancora fragile sulla capacità di trattenere i giovani residenti. Buongiorno, sono Domenico e vi do il benvenuto a Rocca Scalegna. Come avete visto siamo ai piedi del nostro fantastico castello. Mi pregio e mi onoro di essere qui come sindaco da 14 anni. E che dire, il nostro paese è bellissimo, uno dei simboli del nostro Abruzzo. Infatti quando si deve identificare l'Abruzzo abbiamo il nostro castello, Rocco Calascio e la Costa dei Trabocchi. Qui a Rocca Scalegna è un paese ancora, a differenza di tanti altri, vivo, dove insistono ancora i ragazzi, vivono i ragazzi che danno una mano, una forte mano, è quello che ci tengo a dire, perché senza di loro, senza una scuola, senza la nostra Proloco che fa vivere il paese, non saremmo qui oggi a parlare. In 10 anni siamo cresciuti tantissimo, siamo passati da 6.000 turisti a 40-45.000 l'anno. Questo è dovuto anche alla forza che abbiamo avuto, il coraggio di entrare con idee, di far venire a girare film nel nostro paese. Hanno aperto tante attività, anche se oggi ce ne servirebbero ancora di più. Se andate nel borgo potete trovare delle botteghe artigiane, le quali le abbiamo date gratuitamente agli artigiani, perché il turismo è una cosa delicata. Il turista quando viene deve sentire coccolato, e la cosa bella del nostro paese è quello di far trovare il sorriso delle nostre attività, dei nostri baristi, dei nostri ristoratori. E poi ripeto, un plauso lo voglio dare alla nostra Proloco e alle nostre società sportive che riescono a coinvolgere ancora i ragazzi, sia di Rocca Scalegna che dei paesi limitrofi. La Proloco organizza eventi tutto l'anno, adesso a distanza di 20 giorni, un mese, avremo la Pasquetta che attirerà più di 10.000 persone. Ma la vera forza sono le persone che vivono in questo paese e che dovranno tornare prima o poi a vivere. Vivere con 1.500 euro a Rocca Scalegna non è la stessa cosa di vivere 1.500 euro a Milano, questo è pure vero. Ma guardate già il cielo oggi, che cosa abbiamo qua? Noi vi aspettiamo. Ciao, sono Marcello Giangiordano, alle mie spalle vedete benissimo il castello di Rocca Scalegna, e io come lavoro proprio al castello di Rocca Scalegna. Tramite una Proloco siamo i gestori della Rocca e come hobby mi diletto il pomeriggio ad allenare le squadre di calcio a 5 del paese. Questa è la strada che porta poi al borgo del castello e all'ingresso del castello tramite una biglietteria. A Rocca Scalegna siamo un piccolo paese, siamo un migliaio di abitanti, leggermente poco più di 1.000 abitanti, però ci muoviamo molto sul sociale.
tanto che sia come proloco che come attività sportive svolgiamo diverse manifestazioni, diversi eventi per far vivere il paese, per far vivere il borgo e per far vivere lo sport. Sport che ci serve soprattutto per il lato sociale, non tanto il lato agonistico, per lo stare insieme, per divertirsi, per creare nuove amicizie. Adesso siamo vicino alla Porta del Forno del XV secolo, perché da dove siamo ora si entra nella parte storica di Rocca Scalegna. Porta del Forno perché questo era l'ingresso del paese. C'era un arco, tutte le case di Rocca Scalegna erano arroccate intorno alla roccia e le mura del castello. Alla fine del borgo invece c'era un'altra porta che si chiamava la Porta della Terra, perché usciti da questa porta ci si trovavano proprio nelle campagne fino a raggiungere le rive del Rio Secco. Dalla Porta del Forno in poi, per raggiungere il castello di Rocca Scalegna, ci sono diverse attività commerciali che arricchiscono il borgo. Alle mie spalle c'è un birrificio artigianale, alla mia destra c'è una sarta, più avanti c'è un ramaio, uno dei pochi ramai rimasti ancora a battere a mano appunto il rame. Ci sono diversi B&B, diversi artisti locali che hanno arricchito il paese anche con queste tegole, con queste descrizioni. A breve incontreremo sotto un supportico una installazione artistica che abbiamo fatto noi della Proloco di Rocca Scalegna. Sono dei libri che coprono questo supportico perché ci piace dire che la cultura pesa, arricchisce, è pesante, in questo caso la cultura è appesa, è un gioco di parole per sempre abbellire il nostro borgo. Un'altra casa, sempre di proprietà comunale, è stata abbellita e arricchita da 2 associazioni di Rocca Scalegna, da un falegname, PEM, che ha lasciato la propria installazione artistiche contemporanee, su anche dei mobili, delle tavoli, ma soprattutto le signore di Rocca Scalegna hanno creato un'associazione del merletto e questa è diventata la Casa del Merletto. Ci sono diverse installazioni artistiche sull'utilizzo proprio dell'uncinetto, che durante soprattutto il periodo di Natale ci abbelliamo gli alberi di Natale nel paese. La maggior parte delle case che abbiamo incontrato lungo il borgo, come anticipavo, sono di proprietà comunale e affidate a degli artigiani che vogliono esporre e arricchire il borgo. Altre case invece sono state ricomprate negli ultimi anni da ragazzi di Rocca Scalegna per poter vivere con la propria compagna, con la propria famiglia. Ci troviamo di fianco alla biglietteria del castello di Rocca Scalegna. La visita al castello è molto interessante, sarebbe un peccato riassumerla in poche parole, quindi te la faccio vedere in un altro video separato. Il comune è efficiente, il territorio garantisce sicurezza e il castello è il motore economico più importante. Tuttavia, la sostenibilità a lungo termine è legata alla capacità di convertire i turisti in residenti per invertire un trend demografico altrimenti molto negativo. Come in tutti i piccoli comuni, come dico sempre, le opportunità ci sono, serve coraggio e intraprendenza. Ad esempio, la titolare di questo forno ha inventato il pane porchettato. Ormai ha una certa età e sarebbe disponibile a trasmettere le sue conoscenze a qualcuno interessato a proseguire la sua attività. E magari potresti essere tu. Il pane porchettato è un mio brevetto che mi sono inventato. È un impasto a cui ci viene cucinata la porchetta dentro. Altro non posso dire perché ho depositato il marchio alla Camera di Commercio. Allora, se uno prende l'attività, sì. Se io lo devo chiudere, non lo impara nessuno perché a me non mi ha imparato nessuno. Io sono Marianna della Locanda del Corvo, sono appassionata di nutrizione, quindi da diversi anni mi sono sempre cimentata un po' con i grani antichi che andavo a comprare e me li macinavo da sola a casa con un mulinetto domestico. Poi quando abbiamo aperto il ristorante ho voluto cercare il giusto connubio per portare questa cosa a conoscenza non soltanto dei locali ma anche dei turisti. Così come mi piace poi valorizzare il nostro territorio, che l'Abruzzo è la valle della biodiversità, troviamo tanta roba e quindi abito ad Altino, non poteva mancare il peperone dolce di Altino, sono di Torricella, quindi il sedano nero di Torricella Peligna e così tutto quello che riesco a trovare nella zona, dalla cicerchia a tanti legumi che magari non si usano più quotidianamente come una volta. Sono Nico Di Loreto di Rocca Scalegna
e gestisco questa mostra storica di uniformi e armi della Seconda Guerra Mondiale, incentrata sulla storia della linea Gustav, quindi sull'occupazione che abbiamo avuto sia delle truppe tedesche, poi delle truppe del Commonwealth, e della nascita della banda Patrioti della Maiella, che sarà quella banda partigiana che si occuperà della liberazione non solo dell'Abruzzo ma anche delle Marche e dell'Emilia, e sarà l'unica formazione decorata di medaglia d'oro al valor militare. All'interno della mostra abbiamo varie tipologie di uniformi che riprendono tutto il periodo bellico dall'inizio della guerra, della prima guerra mondiale, campagna d'Etiopia. Poi abbiamo una piccola parte ministeriale, come avete potuto vedere, le divise del Regio Esercito Italiano che sono state indossate dai nostri nonni e bisnonni, quelle degli alpini dedicate al battaglione L'Aquila, che era completamente formato da abruzzesi che hanno combattuto sia in Grecia che in Russia. Poi vedete una raccolta dei libri del nostro parroco di Rocca Scalegna, e poi abbiamo qui i caduti di Rocca Scalegna della prima e seconda guerra mondiale e alcune foto del castello. Quindi raccontiamo tutta quella che è la storia riguardante il borgo di Rocca Scalegna, il castello e tutte le vicende belliche che sono successe nel suo contorno. Riassumendo, per chi è adatto questo comune? Per vivere e anche per lavorare, intendo. Essenzialmente per 3 categorie di individui. I nomadi digitali sono il target perfetto. Connessione, bellezza paesaggistica e sicurezza lo rendono ideale per chi lavora da remoto. Però ci possono essere difficoltà a trovare un posto dove abitare. Guarda il report. Poi c'è spazio per chi vuole dedicarsi al turismo esperienziale. Ad esempio per organizzare hotel diffusi, che in un borgo con flussi turistici certi può garantire risultati interessanti. Il borgo è perfetto anche per pensionati attivi, per chi cerca tranquillità e qualità ambientale, a patto però di godere di buona salute vista la distanza da importanti strutture sanitarie. Vediamo il punteggio che ha ottenuto Rocca Scalegna. Questi risultati sono calcolati analizzando dati oggettivi provenienti da fonti ufficiali, da Istat fino ai documenti comunali. Nella descrizione di questo video trovi tutti i dettagli e il link per scaricare il report completo. Per l'indice vivibilità su una scala da 0 a 100, Rocca Scalegna ottiene 58,85 punti. Con l'indice evoluzione prendiamo in considerazione progetti in grado di portare benefici sui territori, favorendo anche la nascita di nuove attività e imprese, anche per contrastare lo spopolamento. In questo caso il progetto analizzato è Aventino, Valle della Biodiversità, e il punteggio ottenuto è 9. L'ultimo indice, quello della vitalità, analizza la popolazione, la tendenza allo spopolamento, l'indice di vecchiaia, il reddito medio e altro. Su una scala da meno 10 a più 10, Rocca Scalegna ottiene meno 5. Tutti i dettagli li trovi nel report che puoi scaricare, il link è nella descrizione di questo video. Elaborando questi risultati in modo ponderato, otteniamo un punteggio totale per il comune di Rocca Scalegna di 54,17. Per ora abbiamo finito, ti aspetto al prossimo video dove vedremo insieme un altro comune che fa parte del progetto Aventino Valle della Biodiversità. Non perderlo, iscriviti al canale YouTube Rurale Digitale e non dimenticare un like, un hype, un commento e la condivisione su altri social. E se vuoi che analizziamo un piccolo comune, un luogo particolare che ti piace, magari un luogo dove vorresti andare a vivere, guarda questo video.